Inquadrami gli occhi di Walter, che ancora parlano d'amore, guarda, guarda. Quanto tempo fa, nascemi perdere, no, che se ce la guardiamo io la mattina, quando mi svegli, guarda uno spiega, pum, mi sputo il bacio, mi sputo il bacio, pum, ma chi è qui su? No, una cosa, arrasci e perdere. No, una cosa a scaso di equivoci, Walter, ma stasera canti?